Bentornati sul mio canale di YouTube. Oggi presenteremo uno zaino. In questo caso lo zaino è prodotto dalla ditta polacca Direct Action, che è una sottocompagnia della Helicom Tex. Questa compagnia si è specializzata nella produzione di materiali di alta qualità. Possiamo vedere che il modello in questione è il modello Dragon Egg della Direct Action. Questo qua è il suo cartellino. Possiamo vedere che è realizzato in cordura, 500 denari, usa cerniere YKK di ottima qualità e utilizza il sistema Combat Vent System, che dopo farò vedere. Iniziamo a vedere come è fatto lo zaino. Lo zaino in questione è questo qua. Iniziamo a guardare un attimo le dimensioni generali. Abbiamo uno zaino di 48 cm per 32, profondo all'incirca 20. Poi essendo molto molle è difficile misurare esattamente le dimensioni. Iniziamo a fare un'analisi esterna. Possiamo vedere che sulla parte frontale è rivestita col sistema molle, però non con le fettucce, ma col taglio laser. Possiamo vedere che qua davanti, qua sul lato e qua sull'altro lato. Poi sulla parte frontale ci sono dei passanti fissati. Si vede che ci sono 6 piccoli passanti a cui io ho fissato un elastico e 3 passanti più grandi per lato. Potete vedere che sono così. Ci ho passato un elastico con un fermaglio per fissarci magari una giacca o qualcosa di ingombrante che può rimanere all'esterno dello zaino. Qua abbiamo il pannellino di velcro dove fissare le patch. Qua c'è il logo ricamato, che è praticamente lo stesso dell'Helicom, il camaleonte, solo che al posto di avere una lancia ha un tridente. Poi qua abbiamo una taschina rivestita in materiale morbido per metterci gli occhiali o lo smartphone. Si può notare che anche su questa borsa tutte le aperture di cerniere sono fatte con un pezzo di paracord bloccato con un tappino plastico, e poi la corda è rivestita con della guaina termorestringente per proteggerla e per rendere più facile prenderla con i guanti. Adesso guardiamo anche la parte laterale. Sulla parte laterale abbiamo nella parte bassa gli attacchi per un pannello adatto per il sistema molle. Dietro questo pannello c'è una taschina chiusa col vetro, c'è una piccola tasca che si può espandere aprendo questa cerniera qua, ed è l'ideale per tenerci dentro una bottiglia d'acqua. Come potete vedere, una volta messa dentro si chiude, la bottiglia non va tanto in giro. Questo qua è presente anche sull'altro lato. Poi abbiamo due fasce di compressione, sia su questo lato che su quest'altro lato. La caratteristica interessante è che la parte che avanza della cinghia non resta a penzoloni, ma c'è un fermaglio col velcro per bloccarla. Si può vedere. Così resta bello arrotolato, ordinato, non hai cinghie che penzolano dappertutto. Poi nella parte inferiore presenta un foro di drenaggio e ci sono due cinghie, sempre col fermaglio, per fissare magari un tappetino o qualcosa se si fa campeggio. Anche questo qua hanno il fermaglio in velcro, abbiamo le fibbiette. Poi la parte posteriore. Vediamo che ha una cinghia per la vita che si può rimuovere tramite queste due fibbie per stringere lo zaino in vita. Poi due spallacci ergonomici molto imbottiti, su cui sono presenti gli elastici per far passare il sistema di idratazione. Sono presenti anche due anelli a D, la cinghia pettorale per bloccare lo zaino, così almeno non si muovono le cinghiette, e poi
due spallacci hanno lo sgancio rapido per toglierlo rapidamente. Qua mi sembra di aver detto tutto. Ecco. Prima avevo fatto vedere il logo qua della Combat Vent System. In pratica cosa consiste? È questo schienale qua, realizzato penso in materiale spugnoso, che è fatto tipo risca di pesce. C'è un canale centrale vuoto e due supporti a forma di risca di pesce, rivestiti da questa rete qua. E questo qua dovrebbe far traspirare senza far sudare la schiena ed essere confortevole. Io sinceramente non l'ho ancora provato, dunque non vi so dire se è veramente efficace. Adesso lo proveremo. Comunque sembra che sia un sistema efficace ed è molto morbido. Ok, torniamo qui. Nella parte superiore è presente, al posto della classica maniglia di tessuto, una maniglia fatta in paracord. Dovrebbero essere 2,5 metri di paracord, fissate con degli anelli. Al bordo sono fissati altri 2 anelli per attaccare eventuali oggetti. Andiamo a vedere adesso le tasche come sono composte. La prima taschina è quella degli occhiali, ve l'ho già fatta vedere. Qua agganciamo questo. Andiamo a vedere il primo compartimento. Nel primo compartimento cosa abbiamo? Sulla parte frontale abbiamo una tasca in rete chiusa dalla cerniera per metterci gli accessori. Poi abbiamo la parte dove ci sono le multitasche per organizzare. Qua abbiamo una taschina chiusa con velcro, dove ci si può mettere un taccuino o roba del genere. Una chiusa con un elastico, che molti usano per metterci dentro una radio. Poi abbiamo un'ampia tasca qua, una piccola tasca in rete, 3 tasche per le penne, poi un grosso tascone qua, chiuso col velcro, e un gancetto per fissarci le chiavi. E questa qua è la tasca per, diciamo, organizer, come la chiamate. Chiudiamo. Poi abbiamo la tasca principale. La tasca principale è composta da un vano principale molto ampio, la tasca in rete frontale molto ampia, e poi questa tasca qua con l'elastico sopra, che può essere usata per metterci dentro la sacca di idratazione. Perché qua vediamo che c'è il gancino per fissare la sacca, e qua c'è il foro d'uscita per far uscire il tubo di idratazione. Qua abbiamo il logo. Comunque lo zaino non sembra, ma è molto ampio all'interno. Questo qua è il vano principale, ha solo queste 2 tasche aggiuntive. Adesso vediamo l'ultima tasca. Poi c'è un'ultima tasca qua giusto sul retro. Così. Magari trovo la cinghia. Che possiamo vedere che all'interno dello schienale c'è un pannello rigido. E dentro qua c'è questa tasca imbottita, chiusa con un patellino, che può essere impiegato per trasportare un laptop o un tablet. Mi sembra fino a 15 pollici, che vediamo che è tutta imbottita. O in un'alternativa fissare una sacca di idratazione. Qua vediamo il gancio. Perché anche qua c'è il foro per farla passare all'interno. Ecco qua. Continuiamo lo zaino. Allora, spero di essere stato abbastanza chiaro, di aver fatto vedere tutte le caratteristiche di questo zaino. Ho comprato questo zaino, il colore è Verde Ranger, che è un grigio verde abbastanza chiaro, perché in alternativa c'erano solo colori mimetici, a me sinceramente non piacevano, troppo appariscenti. Questo zaino l'ho appena comprato, non l'ho ancora usato, dunque vi ho solo fatto una descrizione di come è costruito e come è fatto.
Adesso vediamo nell'utilizzo se sarà veramente efficace come lo descrivono in molti. Ho visto molte recensioni su YouTube, ne parla come uno zaino veramente efficace, robusto e comodo. Vedremo nell'utilizzo se si rivelerà veramente così efficace. Grazie per l'attenzione, spero che sia stata interessante e utile questa piccola recensione da parte mia. Arrivederci al prossimo video.